Ammalet travesti da John Poole e Antonio Petito a William Shakespeare Ammalet una fornia fa questo tutto in mattina Cora? Perché non ti posso assoluti? Prima sei andato il po' Fornella ci ha ritto pure un fatto non creato Infatti, poi, quando sta leggendo tutti i libri Chi ha scoperto i pensieri Chi un libro legge e chi un diventa scena Brava Ma poi volete sapere che parla soli E tutto cosa? E tutto cosa? E non è esagerato Com'è parla di tutto cosa? Amore gelosi tra le menti Vito morta è meno E come si chiama? Ho voglia di metterla su da capo Vittorino Ma qual'è sto? A stagliare ammalet Ho libri che ci ha già regalati E non è giusto E non è giusto E non è giusto Non è giusto E non è giusto Non è giusto Allora, come già Vostro nipote E' identificato col fedente della stanza Ah! Eeeh! Adacci il rame! E' inudio! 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 A gioci il raccogru, ma non ha già fuori. Se tu mi dici un bacio, a maledetto un barilotto, non c'è bene. A maledetto un barilotto, non dè ne paura l'amore. Ma me ha maledetto mai questo contenito raccontato. E già non sa ci vuota, e poi non voglio. Perché è ucciso il mio fratello. No, ucciso il mio fratello. Ucciso il mio fratello. Il doppio è il telefono, è il terzo dell'attelazione. Se tu l'accusa pensi? Sorsi il suo veddell'occhio! Sorsi il tuoANK! C'è grande, dunque la tua dottante! E allora se ti v spiritually? E quindi alla costruita! Se tu le parlissime, chi stai o messia? che ci sono, andiamo a tracare, amore! O guardanda sexta, un'arriva da mi madre. Grazie per la visione!